hanno accompagnato in questo momento. E andiamo avanti quindi con il prossimo gruppo di lettori. Abbiamo per il Fulani Fatima Cane, poi per lo spagnolo dall'Argentina Giulia Provenzano e Ilaria Taccini, per il russo Elvira Ismagilova e Rostislav Plotnikov, e per il Maori Irene Fioravanti, per la Mongolia interna Chalgan Olukhnut e infine per il coreano Daisy Yuskai con Kim Kijun. Buonasera. Io stasera vi presenterò una poesia di Ibrahima Mokhtar Sarr, che è un poeta e politico della Mauritania, però ha vissuto in Senegal. Egli ha passato la sua vita lottando per le ingiustizie a cui erano soggetti i neri mauritani. Inoltre, durante la sua vita si mostra molto attivo nella lotta contro la parità di diritti tra alcune etnie africane, cioè i Wolof, i Soninke e i Fulani. Lui fa parte dell'etnia dei Fulani e anch'io, e infatti la poesia è di lingua Fulani. Questa poesia si chiama Futa e con questa poesia egli parla di come con la colonizzazione e con lo schiavismo si sia cercato di convincere l'uomo nero che sia un inferiore, e parla di questa inferiorità che non è stata accettata dai neri. Inoltre cerca anche di invitare alle nuove generazioni di lottare per farsi valere, ma una lotta che voleva come armi soltanto la cultura e l'istruzione. Con la poesia inoltre ci parla dell'importanza delle tradizioni e anche del passato, ma anche del fatto che il troppo attaccamento al passato e alle tradizioni ci tengano qualche volta fermi in un punto fermo del tempo. La poesia si chiama Futa. Futa, tuba wi a funti sabu yimɓe ma o funti. Kono tuba haako ina woccende ke funtina bacce. So tabu iwrando yo tabu iwru les, aduna bonani boy. So dole donki yo dole kebbo. So kalfandi juuti. So jawdi funti. So jamfa hoyni. So daminare fuyni yo yondikinare ittu. Yo hoolare lottu. Yo katankagal dottu. Añɓe yo ottu. Kalfandi yo nattu. Jam yo artu. Bojji yo chattu. So laabani yen battu. Grazie. Ma Fatima, italiano? Scappava, visto. Scusate. Allora, Futa. L'uomo bianco ti chiama terra maledetta dopo aver sfruttato il tuo popolo, ma una menzogna dura poco quanto il volo di un pantalone fatto di foglie. Se l'acqua non viene dall'alto, che venga dal basso. Questo mondo non è maledetto, è solo durato troppo. E se non c'è più la forza, che la gioventù ravvivi le sue fiamme. Se la ricchezza è illusione, se il tradimento è vergogna, se la certezza è superbia, che la dignità dia umiltà, che ritorni la gratitudine, la fiducia, che l'occupazione abbia fine, che sia pace finalmente, senza più lacrime, e se non ce la faremo, che si ricominci da capo. Brava.